Ehi, ehi, ora ce la studiamo! Chi parte? Aspetta, aspetta che stanno facendo un... Michi, gli avete rovinato l'intro più bello. Chi parte? Ci siamo o no? Gli altri che nemmeno sfidato, tutti morti E anche Ferrix, ai Ferrix corti Come funziona, frate? Con le rime di vado a vento Non c'è bisogno manco di fare il gangsta Nell'iscaldamento, ti appoggio un po' le palle in testa Sai com'è che vatti, getto frodo alla finestra Tieni quarantati e sempre la stessa minestra Stessa minestra, di frotta ce ne ho troppa Io te li metto in testa, ti viene anche la gobba Fratello, quando rappo faccio fare i botti Rimani scartellato come ad Andreotti Frate di scassa, classe 99 A livello i rime tengo in dei pacchetti quando arrivo i giovani Non hai capito, vai altrove, frate Quando arrivo il rigoncavo, ti soccano una trave E quando rappo a te ti faccio venire la tosse Tu classe 99, ho classe 99 posse Come funzionano le rime tosse Ti attacco sopra i muri, 99 potter E infatti pari zulu, ulu do giura Sicuro ti piglia sacca, pesce un culo Tu non hai capito, mi porti la tosse Altre che 99 tosse, prendi 99 mosse 99 mosse, si crede forte Ma secondo me, fratello, stanno poco accortez Perché lo sai, questo vaglione arriva C'è la rima che ti smerda Prendo spunto dalla tua felpa Ehi, aia, mangia l'osso Quando arriva il ricco contro il scarponcino rosso Tu non hai capito che stasera ti metto nel frigo al freddo Perché purtroppo non hai preso al freddo Hai preso un molosso La difficoltà della prossima battle E' che ognuno di voi dovrà incarnare un personaggio Ok? Sapete già, no? Vi è già successo? Vi date due personaggi interessanti da fare incarnare Non dite Salvini che ci ha rotto il cazzo Fuori e dentro dai social Peter Pan e Capitano Uncino Bello, vi piace? Chi fa Peter Pan e chi fa Capitano Uncino? A tocco, fratello Io c'è se fa Capitano Uncino Eh? Peter Pan E Capitano Uncino E partito Shark, parte Fenix Quindi sono due minuti Ehi, raga, la semifinale mi fate sentire un po' di calore Uno, due, tre Ehi, ehi, ehi Da questa battle ne esco disilleso Mi sembra che Peter Pan ha preso un po' di peso Non hai capito quando arrivo nella tata Con questo chiatone non basta la polvere di fata Polvere di fata A questo qua lo lascio solo Peter Pan perché io volo Lo sé, questo guaglione con queste rime sono un complice Sono Peter Pan perché rimango giovane Hai capito, fratellino? Ma non c'ho Lucino C'ho uno spino Quando arrivo nella zona viaggio sopra un motorino Tu non hai capito niente Sei una zaffa Quando passa per il fuma Una canna che sembra una giraffa Shark MC ha la rima troppo bella Ho la pancia perché sono Peter Pan e Nutella Come funziona, frate, caccia le felle Io vado in alto, Peter Pan di stelle Yes, Peter Pan, chiatto Pan e Nutella ma subindolata Tu non hai capito quando vado Microfone check Contra sti scema Ma anche ci combatto Dimmi un po', Lucino Ma che cazzo strilli Mi sa che ti vuoi trombare Persino trilli Però al finale te la fai con gli sbirri E alla fine finisci in basso i coccodrini Non hai capito il flow Rappo come tutto modugno Questo ciocio quando mi vede Rappo grugno Non hai capito il Rappo grugno Tu hai Quando salvo manca sigarino Forse bene spugno Ho prato due Ma qua lo grugno Qua lo capitano uncino Tu stai in prega Si spugno D'altro non sai chi stu Aglione arriva qua Peter Pan, attento, fa cacà Yes, hai sicuro premo grilletto Adesso capito non cino Tu pari una sirenetta Microfone check Rinda sti serato Tu fai cabaret Quando arrivi lì Che somme troppo poveri Questo è senza palle Dio lo so perché Capitano uncino Sbagliato mano Con cui farsi il bidet Lo sai come funziona Qua parre Arriva Shaq MC Peter Pan e cabaret Non hai capito Frate una variata Vieni qui Che ti faccio una grattata Ho trovato una patata Non hai capito Stai guaiata Nella serata Tu sembri Timon e Pum Ma alcuna matata Quala alcuna matata Dite che sto tratte Peter Pan E sbagliato Cartone animato Ah io rappo da Benevento Ti devi questo Di stare nell'argomento Non hai capito Quando arrivo il rindo scontro Problema con un cartone animato Ma mi scontro Non hai capito Tu dico Faccio il run Tu curzello Faccio una run Faccio Peter Pan Faccio paura Tipo Frate un gov Non sapevano che personaggio d'arti Perché un personaggio Già sei tu Ah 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 Maglio questa è stata bella Mi è piaciuta sta Sta situazione Un po' di bordello Perché si è andata veramente Maglio grandi Grandi Maglio Fateci capire un attimo Per Per Shark e Psy Uno Due Tre Ok Per Feryx Uno Due Tre Metti un picchio Quando vai in crisi Allora No no Abbiamo le idee chiare Abbiamo le idee chiare Chiare molto chiare Molto chiare Le idee chiave Non ci avevo mai pensato Ma Allora vai Peccato Doveva vincere Shark Ma dopo questa battuta No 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 Entrambi votiamo per Shark Quindi Sono tre a zero Arriva in finale Shark MC